Allora da mid al top troppo difficile come swap Senti mid laner è easy mode Dalla top quindi sarà difficile Però Comunque su yo tranquillo Se la tua ragazza ti ha lasciato Vuol dire che prenderà un altro cazzo Ma questo Implica il fatto Che tu prenderai Altre bagigie Cosa Qual era l'altra fonte Alert Tranquillo Ricordati Se la tua ragazza ti ha lasciato Non era la ragazza della tua vita E intanto ti ha fatto curriculum Ricordati Il prossimo clitoride lo troverai alla prima slinguazzata No problem Non fare più figuracce Easy Easy Hai solo Hai solo più Hai preso la mira No worries Ehm Qual era l'altra domanda Top 3 biscotti Ah aiutami Mi sto risentendo con la mia ex Le voglio tornare insieme Solo che non so se Sono accazzato No Ho paura Tra i problemi Non tornare mai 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 Con una ex Non tornare mai Con una ex You know what happens Vi lasciate She realizes Che senza di te Sta male E in realtà ha bisogno di te And that's about it Doveva realizzarlo prima Doveva realizzarlo prima If she really wanted that Dividerle proprio Vai a ciucciare qualche altro cazzo Stupida Cogliona Non mi parlare mai più Questo dividirà le tue ex Io sono finito sempre in buoni rapporti Con la mia ex Siamo ancora amici Ma col cazzo bro Che avrei mai permesso una roba No Never Never Non tornare mai insieme a una ex Mai sentito una storia iniziare Con sono tornato con la mia ex E siamo Ci siamo sposati That was the girl of my life Mai sentito C'è un motivo Think about it C'è un motivo Ci sono cose che Sai sicuramente Non andranno bene Tipo far Non lo so Sniffare coca a un bambino di 4 anni Non andrà mai bene come roba Why would you ever do it? You don't Si sa Mi ci sono tornato e mi sto sposando Sei un'eccezione Non parlare per gli altri Quando sai che per gli altri andrà male Anch'io di fatto coca a 4 anni E sto ancora qua Non significa che bisogna farlo No comunque Non ne so i cazzi vostri Che cazzo chiede a me Secondo me no Non dovresti mai tornarci insieme a Nike Un po' liberto He hurts Io sono il miglior Lessing Top ever Che skin è quella di Volibear? Volibear trimune da corsa Lo vedi? C'ha le rotelle Ink Shadow con la groma Libertrimune da corsa Ehi Puoi farmi un soffocone alle palle No comunque I miei top 3 biscotti Allora L'ho detto l'altra volta I biscotti mi fan cagare a me Ti impastano la bocca I just don't like biscotti Però se dovessi scegliere Ehm Insomma facciamo una tier list dei biscotti Tier list dei biscotti? Si Non li ho mai mangiati Sono buonissimo Li vado a farlo Devo beccare sono morto Poi ci sono i pan di stelle A me piacevano i nascondini Perché mi piaceva sentire il cioccolato Che scrocchiava sotto ai denti Guardi sono ottimi Ah no in realtà Sai qual è il biscotto top di tutti? Ah Probabilmente non l'avrei mai mangiato I Lotus Sono buonissimi Sono biscotti Quale tipo che si bucciano Nel latte Però sono tipo Alla cannella E sono mega croccantissimi E mega buoni Quali sono veramente Sandy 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 Non lo so Ma è sedia A me non piacciono i biscotti in generale Non saprei fare una tier list Non far vedere la mia congiuntività Ah la congiuntività? Ah non è buono Non lo sai che io stavo per perdere l'occhio Durante il covid? Vai dall'oculista Lo so Sto per perdere anch'io Quanto fa male? A me faceva malissimo Lacrimava di continuo E sentivo dei vetri dentro l'occhio Sì esatto Vai dall'oculista Perché ti dovrebbe dare una pomada antibiotica Se non sbaglio Vero? Sì Ti ricordi quando dicesti No non andare all'oculista Che ha il covid Mica puoi andare all'oculista Fallo venire qua Non sarebbe mai venuto Se non fossi andato Mi ha detto Io andai col covid Fingendo di non averlo Mi ha detto che se fossi andato Anche solo due giorni dopo Avrei perso l'occhio Eh vabbè puttanato Sei un coglione Sei Puttanato Vai dall'oculista Puttanato Quelle sono le cose Gli allarmismi degli oculisti Ma un toro è il cazzo bro Ma che oculista Sono la rovina degli occhi Ed è stata Quell'oculista Qui tira il cazzo Lo schiaffo sulla mano Mentre mi stava mettendo la pomada Quella era Sì Non sono sensibile agli occhi Appena mi ha messo la pomada Dentro l'occhio Gli ho tirato uno schiaffo No però Aspè a te mi ricordo A te era proprio strano Era questa Io le foto Ci ho giocato pure PG Mentre avevo quell'occhio Non vedevo niente io da quell'occhio Da quanto lacrimava Era proprio appannato Non Non smetteva di lacrimare Mi ricordo che di notte Non riusciva a dormire Perché lacrimava e faceva male Comunque ti serve sicuramente Una pomada antibiotica Non the less Credo Quindi vai dall'oculista O fallo vedere alla santo E' attento che la congiuntivite Almeno la mia Era passabile Cioè se mi fossi lavato la faccia Su un asciugamano E poi Ci avessi messo La faccia tu Te l'avrei passata A me non è A me congiuntivite Allergica Perché mi succede sempre Quando tu vuole cazzo Sei un goglione Cioè se fumo le canne Quindi me le giro E eccetera eccetera E poi con la mano con cui Ho toccato le Accidentalmente Me la passo sugli occhi Succede Sto paracca Chiaro E non lo fare Virale quindi Si era quella la Ma cazzo A me sta piacendo giù Ciao chat Me ne vado Addio I am so good brother Ciao Tommy Ma tu Vieni a casa dopo Peccato che non ho potuto Giaccare lì Si incontro Zugi Ieri It would be hard As fuck actually It would be really fucking hard To play Placing into Zugi Vamos Io l'avete perso Versus Sì Però L'unica cosa che conta È che ho solo killato Tozu killed With zero That's the only thing That matters La solo bolo Look you're facing top I'll just get play things here Stupid Ha vinto la Spagna Wow Kedral ha vinto Il team tedesco è stato eliminato What the fuck bro Il team tedesco è stato eliminato E il team spagnolo è passato What is going on? I tedeschi e i turchi sono andati Li abbiamo distrutti bro Agure in D tier Però questo tipo sta giocando il biggest lane bully ever And I'm shitting on him I'm shitting on him Two and two lane bully Fammi un grandissimo soffocone Nah la W doppia non era scaduta ancora Mezzo secondo Wow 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 Forse ma puttamente al dus Domani Fresh boy Recover top catch a nocturne Please Stop full clearing Oh my god Come top He's dead He's so dead Can you stop full clearing Can you stop full clearing Oh dear Oh he's full clearing again Perché ascolti Russian pop Why not Why not Nooo That's so disgusting by the way That's so disgusting by the way How did he get to like Si è curato di metà vita Champion da lesi bro Un fucking lesio col cervello a triangolo Può giocare Volibear bro What is this What is this bro Può avere il cervello quadrato Ha buildato armor e HP E mi fa Con tre W doppi 800 danni bro Col cervello montato al contrario C'è il lobo frontale qua C'è la Mannaggia bro Champ diff Champ diff Champ diff E udire un figlio di troia Su chi ha palle Bastardo Che spero perda Va bene Andiamo mid Let's find An angle here Perdo il plating Ma Prenderò qualcosa di più Niente Team Please Team Team Everyone was here Mannaggia al diavolo Smetto di farmare Top Smetto I quit I quit A parte che è andato tank Sto di Non posso vincerla Sto di Volibear Grasp Frostfire Quando c'hai il pisello piccolo E la mamma t'ha abbandonato Devi compensare Small cock Volibear Gameplay Non devi andare tu bro Volevo che ci andasse Cassidy No Fixiamo qui No ma non lo voglio matchare Volibear Corruption Will never claim Another driver This Ah No Bro What is that timing Che culo Guarda questa play Dimmi che c'è red Dimmi che c'è red Oh my god Fucking slows man Ebbiamo i bottoni 900 di slow Per 4 secondi Io Fortissimo Bravo Bravo Rennar Fammi ciucciare i piedi Bravo Grazie Grazie Rainer Ho preso il flash di Silas però Devo ricominciare a fare skin care Io l'ho presa L'ho fatta per 3 giorni E magica cadu Cazzo Tanto la mia pelle fa schifo comunque Che cazzo me ne frega a me Cazzo Ya You hai Per Ehi la, ehi la Ehi, io Bollibert, io Bollibert Ehi, mia mamma faceva le pompe in autostrada Io Bollibert Io Bollibert Andiamo al Drake Se il problema di dermatite e la skin care quotidiana è fondamentale Anacastic Mandami la tua skin care per la dermatite Go Kill Bollibert Preso Non l'ho preso Pugno a terra I want kebab Calci in gulo Oggi sto tutto così Non lo so perché Oh il mio Lee Sin è veramente bello Flesha Grazie Il mio Lee Sin è veramente fresh Come si rigenera l'energia Lee Sin dormendo Come tutti gli esseri umani Con le bombe Con gli autoattacchi Ogni due auto Dopo ogni spell hai attack speed E gli auto rigenerano Energy Energy Andiamo Mercs E adesso Qualche item alla Deidara What could it be? What could it be? Fermalo Pugno in gulo Maestria Minchia ma Volibert Cioè Udyr l'ha distrutto bro Meno male che ha buildato il Jack Shaw Care for Care for Look at Nocturne Andiamo Come facciamo a darti un messaggio in privato? Qua Abababababababab Scrivimi Clicca sul mio nome E il gioco è fatto E il gioco è fatto Sono 3 AP e 2 AD qua Potrebbe essere una Starax Ma potrebbe essere anche una ex-drinker Andiamo ex-drinker, I think Bella, Cipro, buongiorno Oh, non ho messo niente, bro Sono Ficker Nascer, Nascer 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 Che quello sta a botta a pushare, dai ragazzi Bro, quando gioco così sono fearless Non potete nulla contro la torre Immagina perdere da un terrone che gioca di sin top con maybe baby nelle cuffie, bro Appena sveglio Non mi sono manco lavato la faccia No, brother But where is my team? Immagina perdere da un terrone che gioca lì sin top Abbiamo ex-drinker Adesso questo più shojin Adesso la mettiamo subito sta song, bro Questo non è stato bello Quando Noctus spegne la luce mi spavento E da piccolo ricordo di avere mo- Ho sempre avuto un sacco paura del buio Perché pensavo che venissero ladri in casa Poi mi ricordo L'unica volta che venne un ladro in casa Alla fine E noi eravamo in casa Tutti gli scenari in cui lui voleva uccidermi, eccetera Letteralmente quello che è successo È stato È stato Il ladro è entrato dal bagno Ma noi per i gatti Il bagno lo chiudiamo a chiave da fuori Quindi il ladro è entrato in casa Ha fatto Ahah, sono in casa Era chiuso nel bagno E non riusciva ad uscire E quindi se n'è andato Literally Quel coglione, bro Se l'è preso proprio nel culo Se l'è preso proprio nel culo Quel coglione È entrato dal bagno E poi stava chiuso nel bagno È entrato dalla finestra che era aperta Quindi non ha scassinato niente Allora, le tre di notte d'estate Ha fatto Ah, con la finestra è aperta Entriamo Eh, c'è C'è il trick Volibear Ti ricordo che se io sarei per sempre solo Se giochi volibear Però Il mio team dovrebbe essere qua Dobbiamo essere Io non so Arriverà prima Silas Oh, Leonardo Non mola la presa, eh Vai, Leonardo Q di lato Ma tu non dodgi Perché sei Leso, oddio Strano Agurin se le beccava Queste cuangolate Perché quello Doggiava Questo qua è così leso Sto volibear Che tira dritto, bro Va bene Ma il torneo Se lo vinciamo Cosa c'è in paglio? 25.000 dollari Ma perché beccate? Facciamo qualcosa Diokan Sono tutti morti Ciocchiami le palle Tu è Dio strano Zio papero Andiamo Andiamo Ah, figlios You know what? Non lo merito io Questo red buff Sto a fare tutto io Questo game Mi dai una risposta Ne ho bisogno Charluz Qual è la tua domanda? Bella ult Non mi piace Questo file Nooo Vai Casarin Minchia Ho kickato due volte Volibear Mentre saltava Ma è bene Dove calcolare il lavoro Eseguito dalla forza di gravità Bro Ma succhiami le palle Ma che ne so io, bro Io matematica La facevo Come trading Io facevo inglese Agli amici E loro mi facevano matematica Cazzo mi chiedi matematica A me Che cazzo è Non lo so Che cazzo di materia Non ho mai fatto matematica Non ho mai fatto matematica Dopo la terza media Era un onesto trade Io lì facevo inglese Allora mi facevano matematica È il minion Timing Quasi Vai grevine 12-2-12 Nice In completa isolation 1v1 top Questo In my book In my book Volibear abuser Bastardo È un top gap Questo è un estremo Top gap Posso linkarti il video Di Kedra Che reagisce al rizzante Mandami Manuele Mandami Fammi vedere Comunque Il Lee Sin di Matera Fortissimo Il Lee Sin di Matera Troppo forte Ok Più 24 34.000 danni Just double Reportato Child abuser Perfetto Andiamo E anche oggi Abbiamo fatto il nostro lavoro Sulla landa Il Lee Sin di Matera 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 Il Lee Sin di Matera